Sono le 10:59. Radio Giulia. Bellezze italiane. Le news di Giulia. Bentrovati dal giorno di Gaetano. Si è conclusa senza vincitori né vinti. Spagna e Germania 1-1. Iberici virtualmente promossi, i tedeschi che hanno pareggiato all'83esimo. Servirà a battere il 1 dicembre il Costa Rica a sorpresa vittorioso 1-0 contro il Giappone. Una sfida nella ripresa decisa dalle panchine avanti le Furie Rosse con il solito Alvaro Morata. Flick evita il tracollo grazie ad un bomber d'altri tempi grande e grosso così tal Füllkrug, 29enne del Verde Brema, che scaglia con violenza sotto al 7 il pallone salva mondiali dei tedeschi. Vive sogni agitati il Belgio a lezione dal Marocco. Lukaku gioca 10 minuti, finisce 2-0 per i nordafricani a Bruxelles. Tifosi marocchini in piazza, purtroppo da segnalare scontri, feriti, 10 persone fermate. Nell'altra gara di ieri, poker della Croazia 4-1 al Canada, che se ne torna a casa. Doppietà di Kramaric, assegno anche l'ex interista Livaja. Per gli ottavi serve ai croati un punto. E oggi tornano in copertina Brasile e Portogallo alla caccia degli ottavi, rispettivamente alle 17 nello spareggio con la Svizzera, stasera alle 20 contro l'Uruguay. Polemiche in casa verde-oro dopo il grave infortunio alla caviglia occorso a Neymar, che tenta un recupero miracoloso. Se volete lo spettacolo, tutelate le stelle, dice il CTT, che sceglie Paquetá per sostituire Onei. Dalle 11 Camerun-Serbia, alle 14 Sud Corea-Ghana. Serie B ieri 14esimo turno, frena il Frosinone capolista 2-2 interno col Cagliari. Le analisi dei mister Grosso e Liverani. C'è grande rammarico per il risultato, però c'è anche grande orgoglio per la prestazione contro un avversario di grandissimo valore, prestazione che merita ampiamente i 3 punti. Sicuramente siamo partiti meglio, poi proprio dopo il vantaggio dovevamo avere più personalità tecnica nel palleggio e sbagliare meno tra le linee. Siamo partiti con 3-2002 in 2003, ci può stare che puoi pagare qualcosa di esperienza, però la squadra non ha mollato. Sempre 2-2 tra la Regina Seconda e il Benevento, cade il Genoa a Perugia ed è raggiunto al terzo posto dal Brescia 2-0 con la SPAL. Tennis, primo trionfo del Canada in Coppa Davis a Malaga. Nell'ultimo atto della Final 8 il quartetto nordamericano, che in semifinale aveva superato l'Italia, ha sconfitto 2-0 l'Australia. Vittoria nei singolari di Shapovalov e Auger Aliassime contro Kokkinakis e De Minaur. Il Canada era stato ripescato al posto della Russia. Basket, sconfitta in Eurolega, si riscattano in campionato le prime 2 della classe della Serie A, Virtus Bologna e Milano. Ieri, ottavo turno, i felsinei rifilano 30 punti di scarto a Brindisi. L'Olimpia passa 93-80 a Treviso. Nelle altre gare, successi di Tortona, Pesaro, Scafati e Varese. Chiudiamo con la pallavolo. Superlega, Perugia leader solitaria della classifica, vince 3-1 a Cisterna. Stesso risultato per Modena, seconda, che batte Verona. Vincono anche Civitanova, Monza e Tarantin, 1 donne. Milano supera Chieri e torna seconda alle spalle di Corediano. Ed è tutto, buona giornata. Aggiornamenti tra un'ora. Io sono Giulia. Io sono Radio Giulia. Ho bisogno di parlarti adesso, ascoltami. C'è un silenzio che nasconde ambiguità, che non litighiamo più, mi sembra un secolo. Solo indifferenza è quello che si dà, si sta asciugando il mare. Sei una donna che ha rubato la tua immagine, ma non sa più accarezzarmi come te. Hai il sorriso disegnato per difenderti dalle notti che non hanno libertà. L'amore che non c'è, perché lo vuoi nascondere? Tanto fingere fa male solo a te. Ma davvero mi credevi così stupido? Forse è stupido è l'amore che ho per te. L'amore che non c'è, perché non ti fa piangere, e la voglia pazza di scappare via. Il grigio delle nuvole, se tu non te ne vai, è l'unico colore su di noi. Il domani farà un male insopportabile, quante notti senza sonno passerò,
viaggerò sul treno della solitudine e chissà quale fermata scenderò. Amore che non c'è, perché lo vuoi nascondere? Tanto fingere fa male solo a te. Ma davvero mi credevi così stupido? Forse stupido è l'amore che ho per te. L'amore che non c'è, adesso ti fa piangere in un timido silenzio intorno a noi. Vorrei poterti stringere nel farti andare via, lasciando un po' di me sulla tua scia. Ti porterò nel cuore, sapendo la tua assenza in ogni istante, quanto assedio mi darà. È un po' come morire, vedere come adesso te ne vai. Amore che ho per te, un'altra non può chiedermi, perché un'altra non sarà la vita mia. Non ci sarà poesia, ti ho dato l'impossibile, tu forse non lo sai, ti ho steso tutto quanto su di noi. Solo la bella musica italiana. Bella come Giulia. Radio Giulia. As we grew up, in our tradition, and it was dark, the Lord was our light. E se penso a te, mi faccio male. Ma invecchierò pensando a te. E se me ne andai, fu per amore. Che un giorno, sai, ucciderò. Babe, ci vuole tempo. Oh. Tutta una vita, lo so. Because I love you more than I need you. Cause I feel so bad, feel so bad. Because I need you more than I want you. Cause I feel so bad, feel so bad. Così resterai di puro amore, che un giorno, sai, ammazzerò. Baby, ma è un'altra storia. Oh. Quella che sai che so. Because I love you more than I need you. Cause I feel so bad, feel so bad. Because I need you more than I want you. Cause I feel so bad, feel so bad. Ma non è vero che il cielo è
cammino e mi sembra di averti vicino. Ogni volta che mi guardo intorno, ogni volta che non me ne accorgo, ogni volta che viene giorno, ogni volta che mi sveglio, ogni volta che mi sbaglio, ogni volta che sono sicuro e ogni volta che mi sembra solo, ogni volta che mi viene in mente qualche cosa che non c'entra niente, ogni volta. E ogni volta che non sono coerente, ogni volta che non è importante, ogni volta che qualcuno si preoccupa per me, ogni volta che non c'è, proprio quando la stavo cercando, ogni volta quando e ogni volta che non c'entro, ogni volta che non sono stato, ogni volta che non guardo in faccia niente, e ogni volta che dopo piango, ogni volta che rimango con la testa tra le mani.